La rosa è amara nell'aria Ha detto un poeta francese Ma s'addolcirà se recisa da simili giardiniere Una lieve casacca da fatica per giocare a cerchietto Contro una blanda infallibile odalisca Ma se cade la casacca Vedetela Bicchini si chiama questo costume a due pezzi Bicchini è l'Apollo in cui fu provata la bomba atomica Effetti atomici scoperti già dal vecchio Adamo Allorché Eva gli apparve Onbellichini